senatore Giarrusso, ma vorrei dire una cosa, lui non parla solo come esponente della commissione antimafia, ma è un tecnico perché di professione, di mestiere fa l'avvocato. Allora volevo capire, rispetto a tutto quello che ci siamo detti fino ad adesso, questa è la prima domanda, ma poi ovviamente puoi allargare la discussione come credi. Cosa si può fare in seno di commissione antimafia e cosa si può fare a livello di lavoro parlamentare rispetto ai problemi che abbiamo segnalato, ma anche a quelli che percepite voi dal punto di vista privilegiato che avete? Un attimo che provo adesso a trasportare il sacro grado. Un attimo solo. Perché qua l'office pesa. Grazie. Innanzitutto buonasera e grazie per avermi invitato. Mi piacerebbe non perdere la buona abitudine che abbiamo di essere chiamati portavoce e non senatori. Noi siamo portavoce, siamo la voce di voi cittadini dentro le istituzioni. E la domanda che mi hai fatto calza proprio a pennello sulle riflessioni che facevo rispetto alle cose che abbiamo detto, molto interessanti, tutte molto precise. È una cosa che ho notato quando siamo arrivati qua, un attivista molto gentile è venuto a prendermi in aeroporto, poi siamo andati in un bar in pieno centro per aspettare l'arrivo del professore. E allora questo simpatico gestore del bar ci raccontava della sua esperienza sconcertante, no, che le forze dell'ordine gli avevano detto di non prendere la traversa accanto al bar, di chiudere prima, la sera, no? Tutto perché quella traversa era il luogo dello spaccio di Vicenza. Ho detto, ma io vengo da Catania, cioè dalla Sicilia, ma come? In realtà, ma fai vedere questa traversa. E ci siamo andati, abbiamo fatto 2 passi, no? Il tutto sarà, giuro, a me veniva, se non fosse una cosa tragica, non ho riso per rispetto all'impegno che ovviamente questo bravissimo cittadino ci sta mettendo e rischia anche perché mi dice che l'hanno anche affrontato, ma la via è 20 metri, 30 metri, non è nulla. Però in quel nulla abbiamo visto almeno 5 vedette, un paio di spacciatori, un via vai, appena hanno visto noi che passavamo sono arrivati altri per vedere chi eravamo. Quindi una situazione abbastanza calda. E allora la riflessione che facevo era questa, anche vedendo la platea che non è vastissima. Se noi questa sera avessimo organizzato un bel convegno tipo caccia all'immigrato nero, cosa c'è? La gente sarebbe venuta alla grande, eccetera, sicuramente. Ecco, bene. Perché la gente purtroppo non ragiona e noi abbiamo un compito fondamentale, noi che siamo qua, aiutarli a capire e a ragionare e a capire che cosa succede. Perché se le forze dell'ordine non riescono a ripulire 20 metri di una via con una decina di poveri disgraziati che veramente, io vi devo dire, noi abbiamo, ma non è uno scherzo, abbiamo fra le migliori forze di polizia del mondo, cioè vengono qua l'FBI, la DEA, i francesi, i tedeschi, vengono qua a studiare le nostre tecniche di polizia. Beh, noi abbiamo le migliori forze di polizia e non riusciamo a ripulire 20 metri di strada in pieno centro a Vicenza. Allora, noi abbiamo un dovere, dobbiamo capire che cosa succede e perché. Perché guardate che a tutto quello che accade c'è un motivo e una spiegazione. E il motivo e la spiegazione è banale e semplice. Noi stiamo vivendo un incubo, tutti noi italiani, un incubo, ma non è per tutti un incubo. Per qualcuno è diventato il bel paese. Perché? Perché qualcuno ha trasformato l'Italia nel parco giochi dei delinquenti. Non è. Guardate che non è una battuta, è un'analisi amarissima. Ora poi vi dirò anche i passaggi, come ci si arriva. Perché, guardate, sono circa 6 anni che c'è il blocco, per esempio, delle assunzioni anche nelle forze dell'ordine, anzi l'hanno sbloccato all'inizio 2014 ma non completamente, forse prendevano la metà di quelli che cessavano dal servizio per malattie, dimissioni,
morte o pensione, forse, non ne siamo sicuri, perché nelle mani di Alfano io non credo fino a che non li vedo. Quindi da 5 anni a questa parte noi abbiamo avuto una costante riduzione delle forze di polizia che sono drammaticamente crollate come organico. Ora, bisogna fare un ragionamento semplice, molto semplice. Forze di polizia necessarie a ripulire quelle zone, quanto possono impiegare? Un mese? Lo dico, un mese, 2 mesi. Poi negli altri 10 mesi che cosa fanno? Non è che possono stare a giocare a carte in caserma? Questo è il problema, il nostro problema. Negli altri 10 mesi lavorano perché sono pagate, quindi finiti con i poveri disgraziati che si ripuliscono in 2 minuti, incominciano a indagare sul resto. Ed è quello il problema. Non devono. Questo è il problema. Non devono indagare sul resto. Questo è il problema. Quindi noi abbiamo i carabinieri che ripiegano, così dicono, nei documenti ufficiali, ripiegano. Sapete, loro sono militari. Quando si usa il termine ripiegare, sapete che cosa vuol dire? Vuol dire che un esercito si ritira di fronte al nemico. È un termine per coprire, no? La fuga. Cioè, chiaro, è come dire che uno scappa davanti al nemico, non è elegante, allora i militari dicono ripiegare, cioè che è una fuga organizzata di fronte al nemico. Così è. Ma i documenti tecnici parlano di questo. I carabinieri in questo momento del nostro paese stanno ripiegando, quindi si chiudono le caserme, si riducono gli organici, la stessa cosa la polizia, la guardia di finanza, eccetera. Nel frattempo che non si sostituiscono gli uomini, si tagliano in maniera drastica i finanziamenti. Mi dicono che adesso, come città come Catania, c'erano 32 macchine civetta, ne funzionavano 5. Non che manca la benzina, quello oltre, non c'erano manco i soldi per i pezzi di ricambio. Allora, come diventa il nostro paese un parco giochi per chi delinque? Ve lo spiego in una serie di mosse che la maggioranza PD Berlusconi ha messo assieme negli ultimi 2 anni sotto i nostri occhi. Ma voi sapete che c'erano 45 giorni di sconto di pena ogni 6 mesi per chi si comportava bene, giusto? Bene, siccome bisognava ottemperare, ce lo chiede l'Europa, quest'altra sciocchezza, no? Con cui ci ammanniscono tutte le cose orrende, no? C'era il problema del sovraffollamento delle carceri, no? Noi gli avevamo dato una soluzione semplice, molto lineare, l'avevamo trovata subito. C'erano i soldi, c'erano 280 milioni di euro, ci sono strutture da sistemare già pronte, alcune neanche da sistemare, soltanto da aprire. Nell'arco di 18 mesi avremmo avuto 22.000 posti in più per detenuti e quindi si risolveva il problema. No, loro l'hanno risolto in un altro modo. Hanno ridotto la pena a tutti di quasi la metà. Non sto scherzando, perché prima lo sconto di pena era 45 giorni ogni 6 mesi, ora l'hanno portato a 75 giorni ogni 6 mesi. Ora, se la matematica non è un'opinione, 75 ogni 6 mesi fanno 150 ogni anno. 150 ogni quanti mesi sono? Aiutatemi che io sono scarso. Quasi 5 mesi, quindi su un anno di carcere formale 5 mesi vengono abbonati. È chiaro. E questo non è un parco di divertimenti, cioè tu hai condannati, c'è gente che sta scontando il carcere, li mettono fuori, cioè ogni anno gli tolgono 5 mesi. Fino a qua. No? Poi c'è un altro provvedimento. Chi ha gli ultimi 4 anni di carcere da scontare, vediamo, possiamo metterlo fuori, tanto cosa sono 4 anni? Certo, ha avuto 24 anni, 30 anni, non è pesanti. Già con lo sconto di pena, che poi si sommano, che da 45 è diventato 75, no? Quindi 5 mesi ogni anno, cioè, quello che resta gli ultimi 4 anni, ma se lo può fare a casa, dove verrà controllato da tutte quelle forze di polizia che non ci sono più, ovviamente. Cioè, così è. E quindi lo mandano a casa se gli restano 4 anni. Ma non gli bastava, hanno fatto un altro provvedimento. Quindi quello era per chi restavano i 4 anni, quindi abbiamo Luigi Gatti che uscirà a settembre, no? Dopo non essersi fatto 30 anni di carcere, perché fra
indulto, amnistia, svuota carceri 1, svuota carceri 2, svuota carceri 3, forse se ne sarà fatto 17 nemmeno, giusto? Quindi il primo bambino che ammazza dopo settembre ce l'avranno sulla coscienza questi qua, giusto? E perché certo non è che diventa solo il parco gioco dei mafiosi, dei tangentisti, degli spacciatori di colore, anche dei pedofili, è ovvio, perché tutti a quel punto usufruiscono, no, di questo bel parco. Per noi è un incubo, per loro è la festa costante. L'altra festa. Beh, se la condanna è fino a 4 anni, ma perché deve fare il carcere? No, non sto scherzando. Fino a 4 anni, meglio tenerlo fuori, ma perché così? Quindi uno arriva, per arrivare a 4 anni di carcere bisogna aver fatto cose, perché poi ci sono tutti gli altri meccanismi, degli vari sconti, eccetera, per cui alla fine cioè, si parte da 12 anni, ma poi alla fine ti danno 4 anni e non te li fai in carcere. E poi vi domandate perché qua dietro spacciano la luce del sole tranquillamente con tutti questi sistemi. Perché non vanno in Francia, che li prendono, li mettono dentro e non li escono più, o in Germania o in Inghilterra. Che cosa pensate? Che sono scimuniti le persone? Non capiscono anche loro che qua delinquere nel nostro paese è diventata un'attività a bassissimo rischio. A bassissimo rischio. Il rischio è tutto nostro. Tutto nostro. Ma questo perché? Non perché loro hanno interesse a che in quella via là dietro debbano spacciare i magrebini o gli altri immigrati. No, quello non, ma proprio quello non gli interessa. Anzi, ha pure fastidio, però lo devono tollerare perché se mandano i carabinieri per loro poi magari troveranno l'assessore col mafioso, cioè, quindi lo devono tollerare. No, il problema là è un altro. Il problema è che dove hanno messo mani sul sistema penale è stato fatto sempre in una direzione. Enrico ricordava la battaglia che abbiamo fatto per il 416 ter, che è una cosa sconvolgente. Cioè, vedere con i nostri occhi gente che riduce del 42% la pena per il reato più grave, secondo me, che si può commettere dopo l'omicidio e la strage, perché guardate, il voto di scambio colpisce al cuore la democrazia del nostro paese, la colpisce al cuore nel momento più debole, nel momento in cui si forma la volontà di noi cittadini e mandiamo in Parlamento, in Consiglio regionale, in Consiglio comunale, in Consiglio provinciale no, perché ce li mandano direttamente loro inquisiti, quindi neanche ci disturbano più. E in quel momento in cui si forma la volontà popolare viene colpita a morte, perché l'influsso delle mafie, il mondo di sopra, come lo chiamava, no? Il cecato, il mondo di quando interviene quello è finita. E noi, quel mondo di sopra, noi, io, Enrico, Giovanni, tutti quelli, i vostri portavoce, che voi avete mandato là in Parlamento, non ci siamo in mezzo nel mondo di sopra, lo vediamo operare, perché, vedete, quando uno come Giovanardi, io lo vedo 2 anni quasi, no? Enrico, che noi dopo ogni volta che prende la parola ce l'avevo. Con il prefetto di non so dove che negava che davano informative antimafia a quell'impresa che non potevano più lavorare, e queste informative antimafia che in Emilia non fanno lavorare, cioè, ha fatto 2 interrogazioni, decine di interventi in aula, cioè tutte con proprio il nome dell'impresa, l'impresa Bianchini, ora è stato per mafia. Allora quello è mafia. Noi siamo i vostri portavoce, ma Giovanardi, ma di chi è il portavoce? Li abbiamo mandati là. Quello che è da sciogliere per mafia ormai è il Parlamento, non è più il Consiglio comunale. Io mi spavento quando dicono stiamo per mettere mano a questa norma penale, io mi preoccupo. Devo dire anche qualcuno che conosco di altri partiti ci metteva le mani nei capelli, mamma mia ora che sa che arriva. Dico, questa è, perché così è. Perché questi hanno in mente un solo obiettivo: consentire a tutti i loro sodali di farla franca.
in tutti i modi. Adesso gli viene difficile perché ci siamo noi, appena ci provano ve lo diciamo, ma ci provano, no? Giovanni in prima commissione, quanti ne vedo di sotterfugi, cercano di occultare le norme, no? Dietro diciture strane, poi si capisce dopo che cosa volevano fare. Addirittura voi pensate, il voto di scambio politico mafioso l'hanno reso, non solo l'hanno scontato la pena, l'hanno reso inapplicabile e avevano fretta perché sicuramente sapevano dell'inchiesta di Roma e di chissà quante altre inchieste, tant'è che non gli è stato contestato dalla procura di Roma. Non è un reato che verrà contestato perché l'hanno modificato, dice la Cassazione, no Mario Giarrusso, lo dice la Cassazione, l'ha detto ad agosto, ci hanno inserito una fattispecie che prima non era prevista, rendendo comportamenti prima sanzionati penalmente giuridicamente irrilevanti. Di che stavano parlando? C'era uno che era stato condannato in primo grado e in secondo grado, quest'uno era, non vale la pena neanche di ricordare il nome perché è un miserabile, con tutto l'aiuto dei mafiosi ma ancora stato eletto, però era il Delfino di Cuffaro, giusto, un siciliano. Questo era stato proprio colto, c'erano video e audio dove lui trattava con due diverse poste l'acquisto di voti. Quindi pacifico, la condanna primo grado, secondo grado, arriva in Cassazione, dice no, hanno modificato la norma, adesso ci vuole un altro elemento da provare che non sarà impossibile da provare, quindi annullano la sentenza e la mandano. Ci vedete se per caso si sono accordati, perché non basta lo scambio voto, soldi in quel caso, ci vuole anche adesso la violenza, quindi voi li vedete, no? Quelli accompagnati al seggio con i Kalashnikov affondati alla schiena, è chiaro? No, ma non basta questo, dice la Cassazione, secondo la norma il politico che si accorda col mafioso deve essere consapevole, quello gli dice stai tranquillo che li accompagniamo tutti con i fucili puntati, perché se non lo sa, poverino, a sua insaputa non può essere punito, quindi non verrà contestato più a nessuno. Devo dire, sotto questo profilo hanno fatto troppo, perché ora gli contestano il concorso esterno e fanno bene, perché dell'associazione mafiosa il politico ne fa parte a pieno titolo. Secondo me nemmeno il concorso esterno dovrebbero contestare, ne devono contestare l'appartenenza piena, perché ontologicamente non c'è associazione mafiosa se non c'è il coinvolgimento della politica, lo prevede il codice, se no sono semplicemente bande criminali. Ora a me sconvolge Cossiga nel 91 Presidente della Repubblica si trovava a New York e dichiara ai giornalisti che all'estero si sentiva mi sento più libero e disse la mafia è politica, è verbo, e chi va in cerca di altre cose vuol dire che non vuole prendere i mafiosi, punto. Allora io prendo per fare capire a che punto siamo, io prendo l'intercettazione che veramente è indicativa, che riguarda, anche se riguarda l'operazione Emilia di cui si è parlato, che è veramente sconvolgente per la enormità, no? E allora qua abbiamo i mafiosi di Letto, uno dei Diletto, della famiglia Granderacchi, no? Di Brescello, là si erano organizzati, avevano una lista e un consigliere comunale, credo che fosse di Forza Brescello, collegato a Forza Italia, che era stato eletto e che ora hanno arrestato, no? Allora a un certo punto, siccome il consigliere comunale sentiva il fiato sul collo delle forze dell'ordine, e dietro di lui, nella graduatoria, c'era la figlia del mafioso, no? Del Diletto. Allora va là dal mafioso e gli va a dire, ci senti, ma che fa? Mi dimetto, così entra tua figlia. Il mafioso, che sarà mafioso ma non è cretino, gli fa, ah bravo, così lasci a me lascia a me tutta questa storia come se tu non c'entri. Dice, ma sei tu che sei venuto a cercare a me per fare la lista, non il contrario. C'è scritto qua, allora dice testuale virgolettato, vedete, cioè, magari il mafioso dice, dall'aglio ascoltami, allora guarda che sei venuto tu da me per fare la lista, e allora non è che tu adesso dai le dimissioni e mi metti come se quella lista l'ho fatta io.
No, questo è il rapporto che c'è tra la mafia e la politica. È quello, non c'è nient'altro che fare, perché se no non si spiega il fatto che la mafia sia arrivata fino adesso. Sarebbe stata sconfitta, battuta. Non sono bande criminali, non sono bande criminali, mi ha colpito un altro elemento che è caratteristico, che noi conosciamo bene chi si occupa di mafia, no? C'è il coinvolgimento di un giornalista, no? Marco Gibertini. Di che cosa è accusato? Accusato, per carità, io spero che sia assolutamente innocente, però la procura lo accusa di concorso esterno nell'associazione mafiosa per aver orchestrato interviste e talk show per fare apparire come poveri lavoratori vessati gli imprenditori che poi risultavano collusi con l''ndrangheta e che avevano, no, le informative antimafia ostative che gli impedivano di perdere gli appalti. Quindi apparire vittime, no? Sì, come faceva esattamente, ma è esattamente lo stesso gioco. Allora, noi dobbiamo capire che è un sistema. La mafia è un sistema dove interviene l'informazione che vi fa apparire le cose come quelle che non sono. Poi arriva la politica e che fa la stessa cosa e che aiuta il sistema a fare dice. E che cos'è che fa la politica? La politica, guardate, non serve soltanto per modificare il piano regolatore o per gli appalti, serve per una cosa ancora più importante ai mafiosi, serve per l'impunità. Perché noi dobbiamo capire in fretta che se qua la situazione è diventata così grave è perché qualcuno qua non ha fatto il proprio dovere, non lo ha fatto. Chi doveva indagare non ha indagato. Ora a me non interessa sapere se era perché era uno stupido, perché era un incompetente o perché era colluso. Intanto se ne va e viene sostituito da gente brava, competente e capace. Giusto? Magari nominato dall'amministrazione, immaginate, uno si muove, è assolutamente uno si muove, una cosa del genere. Questo è il nostro problema. Cioè noi avete gli immigrati qua che spacciano, poveri disgraziati. Questi li sfruttano, sono merce di scambio. Noi abbiamo il primo business che c'è in questo momento in Sicilia, gestito dal Ministero degli Interni, sono le centinaia di milioni di euro che servono per tenere aperti i centri per gli immigrati e poi li tengono dentro gli immigrati perché gli servono, gli immigrati servono ormai a loro per tenere aperti questi centri, soldi affidati senza gara d'appalto, fuori da ogni regola. Ci sono comuni dove al momento ci sono più immigrati che in questi centri che cittadini da noi. Ci hanno riempito tutto, a un certo punto non c'erano più in Sicilia, stanno mandando anche solo. Ma avete sentito l'inchiesta, no? Mafia Capitale? Ci si guadagna più con gli immigrati che con la droga. Ma è ovvio, centinaia di milioni di euro erogati senza gara d'appalto, affidamento diretto agli amici degli amici tramite il Ministero degli Interni. E noi pensiamo che questi sono quelli che ci liberano da quel problema. No, questi ci stanno guadagnando. Questi sono semplicemente effetti collaterali. Questo è quel parco giochi, quel parco dei divertimenti dei criminali che hanno armato queste persone per i loro interessi. Allora o noi facciamo capire rapidamente questo alle persone, o noi non ne usciamo, perché questo è un sistema blindato che è scritto, perché non è che sono tutti così, per carità, ma quando qualcuno prova a fare qualche cosa cercano di fermarlo nei modi che sappiamo. Noi vedremo se l'inchiesta di Roma andrà avanti o non verrà fermata, vedremo che cosa succede, vedremo anche le inchieste attuali. Certo, le inchieste che ci sono state fino adesso sull'Expo non hanno avuto un esito che a noi pare soddisfacente. Noi ancora stiamo aspettando di capire Greganti dove se ne andava ogni mercoledì, perché dice che arrivava a Roma in Senato, entrava in Senato. Cioè, poi Greganti è stato condannato già, una pena enorme, 2 anni e 4 mesi, cioè uno recidivo che ormai è al master delle tangenti, gli danno 2 anni e 4 mesi, quindi non fa carcere, quelle cose che vi ho detto prima, lo mettono fuori, non lo fare più, non disturbare, tutti zitti. Chi era coinvolto non si sa nulla, cioè indagini fermate, un incidente di percorso, e queste sono le indagini serie
le indagini approfondite, quelle della migliore polizia del mondo. Avete visto quella poveretta che è in carcere accusata di aver ucciso il suo bambino, no? In quel comune della provincia di Ragusa? Avete visto? Bene. Là, siccome ovviamente le telecamere si sono interessate, l'opinione pubblica è rimasta giustamente sconvolta, sono arrivati 50 investigatori, nell'arco di 10 giorni hanno scoperto secondo loro tutto. Bene, peccato che dopo neanche 4-5 giorni è successo un fatto gravissimo in un comune sempre limitrofo, a Vittoria, in pieno centro, di domenica alle 18:30, sotto le feste di Natale. Poi immaginate la gente fuori che passeggia, guarda le vetrine, eccetera. Una sparatoria, viene ammazzato un boss per strada con 5-6 colpi di pistola, cose che non succedevano da decine d'anni. Ma non boss così, un calabrese di una famiglia grossa, di Gioia Tauro, dei piromalli, stiamo parlando del vertice, ammazzato là in quel modo. Ebbene, a distanza di 5 chilometri il nostro Stato ha dato il meglio possibile, 50 investigatori, cose eccetera. Là 2 carabinieri messi là che guardavano, che guardavano, sono dovuti arrivare i vigili urbani me lo racconto così, cioè, con le macchine per transennare la scena. Il giudice è stato avvisato dopo 1 ora e mezza, il presunto killer ha avuto tempo di tornare a casa in Calabria, di consegnarsi ai carabinieri. Dall'altra, una cosa stranissima, si è consegnato alla compagnia dei carabinieri del suo paese, qua c'è la pistola, l'ho ammazzato io. E nel frattempo ancora là stavano cercando di capire ma chi è quello, non hanno nemmeno guardato nel portafoglio per capire chi era. Allora, quando accadono queste cose c'è una ragione, non sono sbagli. Quando le cose si vogliono fare, si fanno. Quando la mafia se la si vuole contrastare, la si contrasta. Quando non la si vuole contrastare, c'è una ragione. Ci sono interessi dietro, interessi enormi. Noi la mafia la vediamo agire in Parlamento. Ci sono quelli che fanno le proposte di legge per i loro sodali, ci sono quelli che le supportano e ci sono quelli che le votano. Questa è la realtà in cui viviamo. O lo facciamo capire alle persone da fuori, o quelle penseranno che prendersela con l'ultimo immigrato sarà una cosa buona, certo, giusta, e poi voteranno quelli che ovviamente hanno su quella filiera, ci hanno fatto i soldi, hanno fatto venire gli immigrati, la mafia, la delinquenza e hanno scocciato il nostro paese. Questo è il punto. Non abbiamo tempo, dobbiamo combattere tutti assieme questa battaglia per aprire gli occhi alla gente. Lo capisco che è un compito ingrato, perché noi gli raccontiamo un film nero, ma questo film nero terribile è la nostra vita adesso. Apriamo gli occhi alle persone o questo paese andrà a picco. Grazie. Dunque, se non sbaglio ho visto nel pubblico qualcuno che è interessato a fare delle domande. Allora vorrei chiedere una cosa: se ci sono persone che hanno questo tipo di interesse, vi prego di fare domande, perché se no ogni volta c'è il mini comizio da parte del pubblico, però non interloquiamo invece con quelli che stanno dall'altra parte del tavolo. Allora vi chiedo di fare le domande e di usare al massimo 30-35 secondi, perché la sintesi è un dono in questo caso, se no si può anche 1 minuto, ecco, diciamo così. Ho detto, Madonna che tirchio. Ma in questo modo possono parlare più persone, anche perché sono, se non sbaglio, correggetemi, 6:30, quindi vorremmo anche chiudere. Fateci delle domande, perché saremo tutti quanti lieti di rispondere. Io adesso mi alzo qua un attimo, deposito il microfono, perché il gelato mobile non funziona. Allora vi chiedo di salire, di presentarvi con nome e cognome e di fare la domanda, in modo tale che
ci riconosciamo tutti quanti. Salve, Gianni Padrin, da Torre di Quartesolo. Avevo una bella idea di scendere nei particolari, cioè Veneti e mafia a me sembra troppo largo. Visto che siamo a Vicenza, potremmo fare, come in tutte le province, cambiare il titolo, Vicenza e mafia. E quindi scendiamo nei particolari, cominciamo a scavare e cominciamo, non dico a fare i nomi, sarebbe troppo bello, però a mettere un po' le zeppe sotto le ruote, diciamo, per alzare il tiro. Secondo me potrebbe essere un'iniziativa, anche perché nel mio comune, parlando di TAV, quindi la settimana scorsa, il mio sindaco, indefinibile, diciamo, non diciamo aggettivi, quando ho cominciato a dire la prima frase, la TAV è un bel problema, visto che conosciamo che già dall'inizio c'è la 'ndrangheta, e lui mi ha risposto, vedi sempre mafia dappertutto. Bene, rispondiamole. Io farei un bel convegno proprio anche a Torre di Quartesolo, che quindi con questa frase che ha detto e che ho riportato anche scritto, possiamo cominciare un bel convegno su Torre di Quartesolo, la mafia forse c'è? Ci mettiamo un bel punto interrogativo. Grazie. Sì, c'è Gianrusso che vuole rispondere a giro. No, una breve considerazione proprio su questa cosa della TAP, che è importantissima, mi ha fatto ricordare due cose. Innanzitutto noi abbiamo visto anche questo in Parlamento, una convenzione ratificata con la Francia che prevede l'applicazione per gli appalti della TAP delle norme francesi, cioè non ci sono le norme contro la mafia. E abbiamo detto, ma che state facendo? Giudicate gli appalti applicando le norme francesi in Italia per miliardi di euro. Dico, no, vabbè, ci sono i trattati, no? Poi se ne è accorta dopo la ratifica anche la Procura di Torino, ha detto, ma così come indaghiamo noi con le norme francesi? La seconda cosa, 150 metri di TAV, abbiamo fatto il conto dati alla mano, costano 25 milioni di euro. Questa è l'altra bugia che vi dicono, che non ci sono i soldi. Non è vero. I soldi ci sono, non tantissimi, ma ci sono, ma li stanno concentrando tutti in 2-3 opere. MOSE, TAV, Expo, in modo che i tangentisti possano controllare tutto bene e quindi applicare la normativa francese, fare la delega perché c'è fretta, perché c'è l'emergenza ambientale. 3 opere e basta. Poi se servono i soldi per le scuole, per gli ospedali, per le forze di polizia, non ce n'è, ma è ovvio. 150 metri, 25 milioni di euro. Con 25 milioni di euro fanno quasi 2 ospedali nuovi, non è di questi tempi, certo, a prezzi non da Tangentopoli, questo è vero, però il Veneto lo so che anche in Sicilia riusciamo a spendere anche di più, va bene, però i prezzi normali dovrebbe essere quelli. Grazie, allora abbiamo un altro ospite, prego. Ah, funziona? Ho paura che non funzioni bene quel microfono. 1, 2, 3. Ah, benissimo. E dunque mi chiamo Marco Manferrari. Volevo dire, si è stabilito che è un sistema che è difficile da combattere nel suo insieme. Io volevo, non dico suggerire, ma sottolineare un aspetto che già Milioni a cui aveva accennato prima, cioè le attività estrattive, le cave e le miniere. Dunque, l'economia del Veneto è basata sull'edilizia, l'edilizia a sua volta è basata sulle cave e sulle miniere. Secondo me potrebbe essere un buon sistema cercare di concentrare il fuoco su questo aspetto, sulle miniere, sulle cave e miniere, sul fatto che nel Veneto esiste una legge che è dell'85 che non è mai stata attuata completamente nella sua parte pianificatoria. In realtà la legge 85, la legge 44 del 1982 è applicata solo nelle sue norme di transizione.
Dall'82 ad oggi siamo in transizione. Ecco, questo è secondo me un buon modo per iniziare a sconfiggere la corruzione e la mafia, cioè cercando di cambiare le cose, soprattutto in regione. Cosa ne pensate? Il problema è che Italia non vuole. No, il problema non è che i cavatori non vogliono. Non ha importanza che ci sia Zaia o che ci sia chi che sia. Sono i cavatori che comandano. Se anche gli altri relatori Scusate, ma mi sollecitano sempre la memoria storielle interessanti. Questa delle cave. Se avete 30 secondi vi racconto una storia divertente. La storia divertente era di un mio amico che conosco da più di 20 anni, con cui abbiamo militato nell'antimafia, che ovviamente lui ha altre idee politiche, no? Allora a un certo punto si è messo in testa di poter fare antimafia col PD e davvero aveva questa illusione. Io lo guardavo, Salvatore, ma sei convinto? Sì, no, ma vedrai. Oh, lo hanno nominato assessore regionale in Sicilia, giuro, Salvatore Calle. A un certo punto, lui si era messo in testa veramente di fare, che cos'è che ha trovato? Direttamente Matteo Messina Denaro, per un diretto suo parente con questo nome, aveva una concessione per una cava a Castelvetrano, che è proprio il comune da cui proprio la sua famiglia è radicata. Cioè, aveva una concessione regionale per la cava. Ma gliela togliamo, ma è ovvio, in Sicilia guerra Matteo Messina Denaro, revoca della concessione, annuncio urbi e torbi, abbiamo revocato la concessione, eccetera. Quindi visto Salvatore, vedrai, io pensavo, ti daranno il premio. C'è stato un rimpasto. Stai tranquillo Mario, nessuno ce l'ha con me, l'hanno subito eliminato, giuro, l'ho mandato a casa. Dico, non è che si chiama nessuno Salvatore, si chiama Matteo Messina Denaro, cioè, ma nessuno l'aveva attaccato, giuro, attaccavano tutti gli assessori, tranne a lui. Non so scherzare. Quindi era convinto, sai Mario, nessuno ce l'ha con me, vedrai che io resterò, sì, facevo, vedrai. A proposito di cave. faccio notare una cosa brevissima: in regione la commissione cave è l'unica che non registra i verbali su formato audio, ma ci sono solo i verbali scritti. Prego professore. Una quindicina di anni fa, mentre era in corso un dibattito relativo alle leggi sulle cave, il consigliere regionale di Verona, Tiziano Tovo, fu impallenato, è stato gambizzato. Questo tanto per capire che si era dimenticato questo discorso. Aveva ragione il signore a parlare di Vicenza e mafia, Vicentini e mafia. Purtroppo non ho potuto illustrare tutto quello che avrei voluto illustrare, ho solo fatto un'introduzione allo studio. Però volevo dire, tra le altre cose, un tratto stradale della Serenissima, nella zona di Vicenza, è stato sequestrato tempo fa dalla procura antimafia di Caltanissetta, perché la Calcestruzzi, con sede centrale al nord, a Bergamo mi pare, comunque che ha una dimensione nazionale, aveva avuto dei contatti o delle forniture da imprenditori legati al clan Madonia e al clan Cammarata. Oggi come oggi parlare di qua, quando si sente dire Madonia e Cammarata, forse questi nomi non dicono niente, però di certo c'è questo, che Cammarata sono i capi mafia della provincia di Caltanissetta, di Riesi in particolare. E allora uno di questi, un boss di questa famiglia, è stato assunto nell'azienda Principe di Butera di Riesi, di proprietà della famiglia Zonin. Come mai? Allora, i Zonin, i Gaschei, li investono dappertutto, anche là in zona di mafia, ad alta densità mafiosa. Era troppo bravissimo assai. Allora cosa succede? È un'azienda vitivinicola, quindi c'è anche la vigna, per quanto abbia il reticolato, non è che insomma. E allora è molto estesa. Allora se o uno si rivolge
ai carabinieri o alla polizia oppure a una società di vigilanza privata, ma la società pretende tanto. Allora tanto vale assumere un boss mafioso il quale rimane a casa, viene pagato e nessuno si permette di raccogliere un chicco d'uva perché sa che il guardiano è questo mafioso. Questo è il fenomeno della guardiania che si fa nelle zone più arretrate della Sicilia, nelle zone meno condizionate dalla mafia. Questo non avviene più. Questo è un fatto molto grave, ma è altrettanto grave il fatto che quando c'è un blitz a un certo punto e si scoprono gli altarini, il Gazzettino, e io mi ricordo che c'era a Castelfranco un corrispondente del Gazzettino che si chiamava Lion. Allora i ragazzi per sfotterlo gli facevano trovare una scritta: Gazzettin e Lion, tutte bai parei paron. Anni 60. E allora, Gazzettino, dopo una dettagliata denuncia dell'azienda vinicola vicentina impegnata anche in Sicilia, i carabinieri hanno colpito il boss del Nisseno. E da Vicenza la famiglia Zorina ha fatto sapere attraverso un portavoce, altro da manco fosse il Papa, che l'indagine che ha portato a individuare alcuni dei responsabili dell'estorsione riconducibili a vario titolo eccetera è partita grazie a una segnalazione da parte dell'azienda intestata a Silvano Zorini. Repubblica dello stesso giorno, la ditta della famiglia mafiosa di Riese, il capo della famiglia mafiosa di Riese lo aveva già assunto, la ditta lo aveva già assunto diversi anni fa con la qualifica di operaio super, aveva ragione il senatore, è scritto su Repubblica. Ecco, allora, dopo l'operazione Odessa che già 4 anni fa aveva portato alla luce l'estorsione, peraltro mai denunciata dall'imprenditore, ieri una nuova inchiesta. E anche questa volta i suoi dirigenti locali non avrebbero collaborato alle indagini scattate invece in seguito alla denuncia di alcuni operai che avevano trovato biglietti con minacce di morte nella cassetta dei fogli di presenza. Quando si dice non bisogna essere omertosi, certo, uno che è una persona libera perché ha soldi può essere protetto dallo Stato perché conosce il questore, il prefetto, dico, va bene, non bisogna che abbiano. È facile per loro non essere omertosi, invece sono stati omertosi. E quei poveri cristi degli operai, va bene, che prendono uno stipendio che consente la sopravvivenza della famiglia, hanno avuto il coraggio di denunciare una situazione del genere, tant'è che il procuratore Lari, leggo la frase testualmente presa dalla Repubblica, tra virgolette, quella dei dirigenti locali della Zonin non è stata una collaborazione spontanea. Messi di fronte al fatto compiuto non hanno potuto negare l'evidenza. Questa è omertà bella e buona e tendenza a falsificare le cose e a offrire all'opinione pubblica attraverso un prestanome disonesto una versione errata, anzi falsa. Grazie professore. C'è il pubblico qua. Prego. Mentre sali, una battuta, professore, questo era un esempio di telelavoro, perché noi in Sicilia siamo avanzati, siamo a telelavoro, cioè il boss lavorava da casa, e perché non è un lavoro avanzato, non ci andava in azienda, guai a controllare il cartellino, qualcuno forse ha detto ma come, non dimmi il cartellino di danno lo stipendio, li aveva avvisati, come si fa in Sicilia, con parole gentili, di non rompergli le scatole, per cui faceva il telelavoro, era bravo, lavorava da casa. Professore, ma lei pensa sempre male? Prego, nome e cognome, grazie, se funziona il microfono. Sì, spero che funzioni. Sono Rino Berardo e avevo in testa un po' una domanda da fare, soprattutto al professor Guidotto, da quella serata che abbiamo passato insieme a Rosà a vedere il film La trattativa. E allora mi domandavo semplicemente, anche in occasione di questa conferenza, di questo incontro, ma abbiamo visto che negli anni 90 la mafia ha dato una risposta molto violenta nei confronti dello Stato che stava iniziando a provare a combatterla.
E c'è una nuova ventata di onestà però in questi ultimi tempi, che parte da alcuni magistrati, che parte da alcune associazioni, che parte dal Movimento 5 Stelle soprattutto. E come può reagire? Come può reagire la mafia, e parlo soprattutto qui al nord, qua in Veneto, visto che anche dal volantino si legge che ci sono varie organizzazioni criminali? Come può reagire a questa ventata di onestà che è partita ormai da qualche tempo? E questa è la prima domanda. Con violenza, cercando di spostarsi in altre regioni e via dicendo. La seconda invece di carattere un po' economico. Non so se, chiedo a voi, chiedo ai nostri cittadini senatori, se è stato fatto per caso uno studio su quanto le organizzazioni criminali qua in Veneto rubano ai cittadini onesti. Rosana parlava del film del dibattito, la trattativa. Ecco là, per dire la verità, io ho cominciato a parlare con molto imbarazzo perché avevo fatto una domanda soprattutto al Tellatin Luigi. Il termine donno nei confronti di un prete o nei confronti di un altro non mi è mai piaciuto, perché don deriva da dominus, che significa padrone. Effettivamente lui ha fatto il padrone di Libera e tende ad accentrare tutto nelle sue mani e non dare spazio, soprattutto a non rispondere mai, perché io proprio a proposito di questo discorso dei rischi, anzi della situazione di pericolo nella quale operano i magistrati siciliani, gli ho chiesto quanti magistrati di quelli di prima linea di Palermo, Caltanissetta e Trapani avete invitato voi di Libera, lei in particolare? Lui non ha risposto, perché loro tendono a farsi belli accanto a magistrati di alto livello che rischiano meno degli altri, a farsi belli ricordando i magistrati morti e fregarsene di quelli che rischiano grosso, anzi che sono in situazione di pericolo, perché il rischio è un evento futuro e incerto dal verificarsi del quale dipende un danno a una persona o a una cosa. Il pericolo è imminente. Borsellino sapeva che era in situazione di pericolo. Quando io invitai nell'89 Paolo Borsellino all'Università di Udine e a Bassano, e c'è in internet quel filmato dove siamo tutti e due, qualcuno nella scuola, che all'epoca insegnavo, qualcuno di sinistra mi disse: ah, Borsellino è invitato, ma non è di sinistra. Io gli ho detto una frase che non è il caso di ripetere per rispetto delle signore presenti. Ecco, poi c'è un altro fatto, Vicenza. Ogni anno Libera fa una carovana nel corso della quale si fanno conferenze e dibattiti e si ricordano le vittime. Una tappa nel 2011 è stata fatta a Vicenza col patrocinio del comune di Vicenza. Si ricordano le 900 vittime di mafia e questo Tellatin Luigi, parroco di Facca, referente regionale all'epoca di Libera, era seduto al tavolo accanto a Danilo Preto, amministratore delegato della Vicenza Calcio, nonché patrono dei magazzini Sisa di Vicenza, al quale in precedenza avevano sequestrato quelli della Guardia di Finanza su ordine della Procura di Palermo, code sociale di pertinenza dello Piccolo, gli eredi di Provenzano a Palermo. Quindi si ricordano le vittime di mafia presente, uno che ha dato una mano ai carnefici. Malgrado siano state informate tutte le autorità di Libera, compreso Ciotti, questo signore è rimasto per altri 3 anni là, referente regionale di Libera, mentre l'ultima tappa era prevista a Matera, non lo so perché, forse perché Matera è la città del referente provinciale di Libera di Treviso, il quale è stato rinviato a giudizio per molestie scritte con SMS e mail nei confronti di una professoressa. Lui è il preside, rinviato a giudizio per molestie a sfondo sessuale, oltre che sotto processo per non aver pagato alimenti alla moglie e alla figlia alla moglie dalla quale è separato. Allora a un certo punto questi signori fanno discorsi a scatola chiusa, non rispondono alle domande
che questa è in qualche modo cultura mafiosa autentica che consiste nel fare tutto ciò che si vuole con la pretesa di non rendere conto a nessuno. Va bene? Questo è il discorso. Per quanto riguarda come può reagire la mafia, io è da 32 anni che mi interesso di queste cose. Ho ricevuto solo 2 telefonate anonime. Una diceva che la facevo pagare, lo diceva 100.000 volte, era registrato su un nastro e non feci la denuncia, perché intanto era donna questa qua, qual era il problema? Io avevo invitato Leo Lugo Orlando, sindaco di Palermo, a Castelfranco, credo che fosse una persona della Democrazia Cristiana, quello che c'era, per cui Orlando era, come si dice, non gradito, scomodo. Un'altra volta, quando è morto Borsellino, una telefonata sempre di donna, ma meridionale, accento meridionale, ormai hai finito. Quella volta ho denunciato, però non escludo che sia stata una stupidata da parte di qualche collega gradina, che ce n'era qualcuno nella scuola dove insegnavo che cercava di demolire quello che dicevo io, perché non aveva il coraggio di affrontare l'argomento, essendo ignorante in materia, o forse perché aveva qualche parente, amico, conoscente che faceva parte di qualche clicca di Palermo. Non credo che Ti passo subito. la mafia non conviene reagire con fatti di questo, c'è l'ordine di non far rumore. Allora, già la reazione non l'abbiamo vista. L'avete vista tutti in televisione, sono andati già i depistatori a dire che per esempio l'inchiesta Mafia Capitale non è mafia perché non ci sono i morti, che non è vero, perché ci sono dei coinvolgimenti. Sì, vabbè, lo conosciamo, però sono quelli subito che vengono, le riserve strategiche che vengono tirate fuori nei momenti di bisogno, no? E questa è l'offensiva che ci sarà. Minimizzare, ridicolizzare, negare, fare le pulci, le cose, eccetera, alla fine cercheranno di smontarlo. Poi se tutto questo non potrà avere effetti, magari passeranno ad altro. C'è qualche altra domanda? Ah, prego. Intanto Madonia è stato arrestato a Lugare, è stato abbastanza vicini. Poi diamo la parola a Enrico Cappelletti. Sì, buonasera a tutti. Leggia il microfono. Io oggi sono di passaggio a Vicenza, arrivo da Mantova, sono Silvio Carta, oggi purtroppo per quelli che non la pensano come noi sono anche un consigliere comunale del Movimento 5 Stelle. Perché vengo da Mantova? Perché ho saputo tramite le amicizie di questo incontro interessante. Mantova, come ben sappiamo, proprio ultimamente è rimasta coinvolta nella vicenda di 'ndrangheta che avete citato poco prima, con diversi arresti e addirittura anche il coinvolgimento del sindaco di Mantova che è sotto inchiesta. Quello che io chiedo, e che è molto strano naturalmente, è che nonostante sia stato provato le infiltrazioni mafiose dell''ndrangheta nel comune di Mantova, ancora il prefetto non abbia sciolto questo comune. Questa è una cosa veramente strana. Non ha mandato nemmeno la commissione, anche se abbiamo il nostro portavoce Luigi Gaetti, che è addirittura vicepresidente della commissione antimafia, ma ho capito anche con Luigi che facciamo fatica veramente a capire come mai questo comportamento da parte del prefetto. Grazie. Io credo che se non siamo ancora arrivati allo scioglimento per infiltrazione mafiosa al comune di Verona, credo che ci voglia ancora qualcosa in più, qualche passo in più purtroppo. Però intanto stiamo facendo una cosa importante qui dentro, stiamo squarciando un muro di silenzio e qui rispondo anche all'amico Padrena. Noi oggi siamo in 100, poi ci seguono forse in streaming. Non ci fermiamo qui, oggi abbiamo fatto questo primo incontro, ne faremo di successivi e saremo sempre di più perché non vogliamo e non dobbiamo mollare, ma anzi dobbiamo creare una sensibilità diffusa rispetto al problema della malavita organizzata anche sui nostri territori prima che sia troppo tardi. Si è accennato prima della TAV, ecco che a Vicenza sappiamo bene che la TAV è diventato il punto più importante probabilmente dell'attualità politica. Un dato invece che forse è poco conosciuto è che per convincere i francesi
a realizzare la TAV Torino-Lione, e questo lo sappiamo perché è arrivato il trattato, è stato ratificato ovviamente dal Parlamento, quindi è arrivato anche è arrivato anche in Senato. Non solo l'Italia paga l'alta velocità in territorio italiano, ma nel trattato è previsto anche il pagamento di una buona fetta dell'alta velocità in territorio francese, perché la Francia aveva derubricato l'opera come non più prioritaria e evidentemente era necessario andare a individuare un incentivo sufficientemente ampio per renderla più appetibile alla Francia. Non si sa ancora come andrà a essere finanziata quell'opera, ma si sa che una grossa fetta del tunnel che è in territorio francese sarà pagata dall'Italia. Cave miniere, certo, grazie del Consiglio, è sicuramente al centro dell'attenzione, specialmente adesso c'è una campagna elettorale per le regionali, sarà al centro dell'attenzione dell'attività politica regionale, ma anche per un altro motivo, non solo per l'attività estrattiva, perché sappiamo che chi si occupa di trasporto di terra, di movimentazione terra, molto spesso proviene anche da un'area se vogliamo di malavita organizzata, ma anche e soprattutto perché spesso una cava è un buco e il buco viene spesso riempito proprio in maniera lecita e illecita con i rifiuti, spesso anche pericolosi, e purtroppo Vicenza è una provincia particolarmente martoriata da questo punto di vista, per cui stiamo facendo anche un lavoro proprio in queste settimane di valutazione di quello che è l'impatto dal punto di vista ambientale di tutte queste discariche. È un problema certo noto a livello regionale, certo noto nelle stanze dell'amministrazione regionale, ma di cui si parla poco, soprattutto dell'incidenza dei tumori per area dove sono presenti queste discariche, si parla molto poco. Infine, ecco, io non ho una risposta, francamente, su come potrà rispondere l'organizzazione criminale nel caso in cui queste forze, certo il Movimento 5 Stelle, ma non solo, la politica, anche la società civile, l'associazionismo, anche i magistrati coraggiosi che stanno affrontando la mafia a viso aperto, sapendo che è già arrivata una quantità di tritolo sufficiente da fare saltare per aria nella città di Palermo, eppure ogni mattina vanno a svolgere le loro funzioni nei loro uffici. Ecco, io non so come potranno reagire le organizzazioni criminali, so solo però che non per questo dobbiamo fermarci, anzi a maggior ragione dobbiamo continuare in questo impegno, perché non abbiamo altra possibilità. Ci sono altri interventi e domande per la precisione? Prego. Ecco il microfono. Buonasera, Vicentino Rella da Montecchi Maggiore. Ritorno col discorso della TAV perché a me passa proprio dietro casa, a 20 metri precisamente. Volevo chiedere se c'è una vaga possibilità che si possa fermare. Grazie. Qua mi sento in dovere di rispondere perché su Veneto Vox abbiamo scritto un po' di cosine da questo punto di vista. Allora, la cosa è molto semplice, non si può fermare qualcosa che non esiste, perché allo stato attuale l'iter procedimentale di questa fantomatica TAV è talmente agli inizi che siamo allo stato attuale al libro dei sogni. Poi vedremo in futuro come la cosa funzionerà, ma allo stato attuale si sta valutando in termini di progetto, quindi al momento questo tipo di problema non c'è. Certo che quando l'iter andrà avanti ci sono vari strumenti, anzitutto lo strumento del ricorso per via amministrativa, in più ci sono le osservazioni, poi c'è la protesta politica, diciamo, sociale da parte di chi non la condivide. Ma guardate che l'iter della cosiddetta TAV, perché poi chiamarla TAV è sbagliato, non è più la TAV, è la TAC, cioè il treno ad alta capacità, perché in realtà è semplicemente un quadruplicamento dei binari lungo la tratta Padova-Verona. Niente di più, non è nulla di più che un progetto al momento sulla carta. Si parla molto del passaggio attraverso Vicenza, perché quel tipo di progetto muove anche da un punto di vista urbanistico potenziali appetiti immobiliari, questo è chiaro, però da un punto di vista invece dell'infrastruttura siamo molto indietro. C'è qualche altra domanda? Vabbè. Prego. Allora, noi veniamo da un convegno di 3 giorni sulla TAV
io sono Olivieri di Vicenza e ci siamo sentiti dire proprio stamattina che a maggio si va al definitivo, al progetto definitivo, cioè non si faranno le 4 tappe previste normalmente per l'approvazione di opere di questo genere, e la fretta con cui hanno approvato in Consiglio Comunale il progetto preliminare, diciamo, ci sta già avvertendo che le tappe saranno molto veloci. Quindi se c'è da muoversi bisogna farlo subito. Su tutte le osservazioni che siamo riusciti, no? Come gruppo Out, come Civiltà del Verde, Lega Ambiente, eccetera, eccetera, su tutte le osservazioni anche relative alle illegalità del progetto preliminare, perché nel progetto preliminare ci sono molte illegalità, mancano studi preliminari quali per esempio il problema idrogeologico, il problema relativo alla nuova mobilità che si va a creare, il problema dei costi dell'opera, anche la tabella dei costi è fatta in modo non regolare. Quindi secondo me, scusate, io chiederei al Movimento 5 Stelle di cominciare a muoversi sul piano dei ricorsi amministrativi immediatamente, e questo ci è stato esplicitato più volte dal ex costituzionalista professor Maddalena in questi 3 giorni. Quindi io non vedrei tanto tempo lungo davanti. Prego, c'è qualcuno, visto che vi viene fatto un invito a tirare fuori i soldi per il ricorso amministrativo, perché sappiamo che un ricorso davanti al TAR costa, o davanti al Consiglio di Stato costa molti soldi. Prego. Sì, di fatto, infatti noi facciamo attività politica, siamo politici, facciamo parte ovviamente del Parlamento, però io personalmente sto pagando, anche se in maniera ovviamente molto variabile, ben 7 avvocati, perché mi sono reso conto che per via giurisdizionale si raggiungono magari degli obiettivi che non riusciamo a raggiungere per via seguendo la strada politica, e quindi ho preso di buon cuore tutta una serie di consigli, di suggerimenti che sono stati posti proprio per cercare in qualche maniera di far pressione. Lo facciamo facendo attività politica, ma anche in qualche maniera coinvolgendo la magistratura. Per cui benissimo questo consiglio, naturalmente lo approfondiremo. Io personalmente volevo far presente che ci siamo già mossi, abbiamo presentato un'interrogazione qui in Consiglio Comunale, c'era qui presente un attimo fa la consigliera Liliana Geltrono. Io ho presentato un'interrogazione parlamentare cercando di chiedere di sensibilizzare ovviamente l'amministrazione, il ministro, per capire un attimino da dove vengono queste risorse che sarebbero così declamate per finanziare interventi di una portata così massiccia che andranno a rivoluzionare l'intero quadro urbanistico della nostra città. Un'interrogazione certo può non essere sufficiente, per cui vediamo anche di valutare eventuali anche ricorsi. Questo magari lo possiamo fare anche assieme e parliamone. Grazie. Prego. Poi c'è anche Indrizzi che credo voglia dire. A quest'ora sul PSA telegrafico, prima 2 cose, poi un riferimento sia tuo che del professore, per eventualmente uno scambio di informazioni su alcune questioni, perché non è il caso di fare dei nomi. Anche se il nome del responsabile regionale, forse interregionale della forestale, certo 4 volte poi trovato farlo, se le zovi mi fa tanto piacere, ecco, perfetto, è anche un nemico, quindi mi fa piacere, tanto arriva a dirlo nel diretto. Un'indicazione ai 2 senatori, accennato alla questione della prescrizione. Non è il centro del tema, però naturalmente importantissimo. Se le mie informazioni sono esatte, al di là dell'appenoso mercato delle vacche, eccetera, mi pare che il nodo centrale, sempre se informazioni esatte, sia un altro, e cioè mi risulta che Italia e Grecia siano solo i 2 paesi del mondo occidentale in cui in questi casi il termine della prescrizione parte dal momento del fatto e non dall'accertamento comunque della piccola storia. Questo dovrebbe essere il primo punto su cui battersi. Tra l'altro, su di un punto del genere non dovreste essere isolati.
perché gente come Casson, come lo stesso Presidente del Senato e lo stesso Presidente della Repubblica non potrebbero essere dalla nostra parte. Allora sì, non c'era nessun problema a citare il nome del comandante Zodi, semplicemente per brevità che non l'ho fatto, assolutamente. Niente, qua io farei innanzitutto parlare Gianrusso, che è un tecnico, è un avvocato. Anche se Enrico si è speso moltissimo sulla prescrizione ed è più avanti, però c'è da dire una cosa, sulla prescrizione